Ciao bambini, oggi siamo qua insieme per preparare lo slime. Ma per fare lo slime ci servono il detersivo dei piatti, verde, rosa, è uguale come c'era la mamma, dello shampoo, del sale, un ciotolino e un cucchiaino. Ecco, quando avete procurato tutti questi ingredienti, buon divertimento! Ciao bambini, adesso facciamo insieme lo slime. Abbiamo shampoo per i capelli profumato, detersivo per i piatti, e quello è veleno per i bambini, chiedetelo alla mamma e papà, e un pizzico di sale dobbiamo versare. E pronti per farlo? Anch'io. Quindi iniziamo a mettere un po' di e adesso mettiamo questo devo fare. Adesso iniziamo a mescolare. Guardate come sta diventando. Alla fine, se riusciremo a farlo, io non ho mai fatto il slime. Adesso mescoliamo ancora un po'. Adesso prendiamo un pizzichino di sale. Adesso rimescoliamo. Adesso ho mescolato un po' e lo do al mio amico assistente. Grazie. Dopo lo metto in congelatore. Guarda, stai già incominciando a formarsi. Ma che bello. Adesso mettiamo questo slime nel congelatore. E tra 10 minuti lo slime è pronto. Dai. Adesso lo slime è pronto. Potete divertirvi, crearlo uno voi a casa. Questo è lo slime che abbiamo fatto prima. Guarda, bello soffice. Guardate, buon Buon divertimento.